Che cazzo, come io manco se è entrato Allora, una l'ho quasi completata No, 35% Non l'ho completata Mi manca se sono, ok Una ci manca lo zaino I diamanti Dobbiamo trovare, ragazzi, i diamanti E dobbiamo fare la porta di ferro Ce l'abbiamo in ferro, Daniel? Eh no, non ce l'abbiamo tanto 9, quanto ci vogliono per la porta? 6, eh? Vabbè, comunque ora siamo messi Oh, io ho fatto una missione Abbiamo fatto un'altra missione Che cazzo era quell'urlo? Che cazzo era? Ma te mai è un bico in questo posto C'erano dei suoni strani Oh, io ho fatto un bico in questo posto Oh, io ho fatto un bico in questo posto Tieni il cibo E bacca Ce lo sono varie Ma se scendiamo giù Sicuro? Ma dopo come cazzo ti andiamo in via Oh È partita una canzone, porco Io mi sono cagato in mano Tieni che cazzo era? Oh Oh, questa è sciotta Oh, Daniel, a morire mi lascia solo a me Tieni che cazzo era? Vai, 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 vai Vai, vai Io mi sto cagando in mano Dania? Ma come hai dentro? Oddio, porco Che cazzo era? Che cazzo era? Cazzo mi sono Questa è la LexModuce? Sì, ovviamente E pensa che ci sta il lupo sull'a E che cazzo è? È la tigna elastica sul fondo Ah, no Quello è il problema Che dobbiamo fare? Oh Non si può andare di qua Però è una musica strana Sento strani rumori di Gesù Cristo nel nome Però le senti più forte la musica? Vedete qua, ho trovato, ho trovato, vieni Fatti una paricata Fatti una paricata No Ma che è successo, Oran? Allora, ti dico solo che Daniel è da solo E c'è Warren nel vicino Per lui, c'è il dweller Su dweller lì, mi metto a scrivere Vieni le coordinate e me le insegniamo Eh ma è sparita pure la roba Vabbè, portiamo quello che abbiamo, Daniel No, ma Ma pensi che sia No, no, non lo fare Eh ma arrivarci, Daniel Eh beh, ci parliamo Eh prima fai posare la roba Guarda davanti, guarda davanti Guarda davanti, vadeggiando Segui tu, capitano Eh, assoluto Ma io ho visto degli occhi qua fuori Beh Chi mi ha preso i pantaloni? Che ne so? Io ho avuto dei pantaloni Mi sono spariti Io non ce li ho E' stato nemmeno Un'esperienza mistica Un rame C'è uno zingaro Ok Adesso mi ha rodato sotto a cosa di quel co Che cazzo era? Ragazzi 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 è WONER SCIAPPA WONER Corri, corri, corri Orco Dio È dietro, è dietro Buonissimo Stava incazzatissimo Correndo presso di noi Stai arrivando, stai arrivando Stai arrivando Stai arrivando No, non è Ah ma non è quello No, non è quello No, non è quello Sono andato No, no Ragazzi era davvero Era un altro Mi scende Che bella pace Con l'agore c'è Sai che significa che abbiamo perso tutta la roba che abbiamo perso Tutta Cioè È andato in una lava Sì Ma questo è strunzo Attenzione Cazzo Capri Oh Ma ma No C'ho le piccole di ferro Ah Aspetta No Ah vero Hai preso il banco da lavoro no? Metti qua il banco da lavoro Oh che parte Bello vuole Giusto un pezzo Preciso Magari troviamo i diamanti là vicino Non so Sembrano altri due pezzi Ma cazzo Non stai arrivando a casa tua Che stai andando Tipo un audio Guarda stiamo scherzando Ah madonna Non si vede un cazzo qua È solo stretto Vendo sempre più stretto Ma qui è il tuo No no è un possibile Corri Corri Frascia l'hai tenuto Corri Porco dio Corri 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 Ma pensa che è un zombie Ma pensa Ma c'è sempre un zombie Ma fra che zombie Ma è giocinata la giuris Ma è piccolo però Cioè è tipo è piccolo Ma non è gigante no È come un zombie praticamente Ma di come cazzo ho fatto la salla Ce l'hai dietro Ce l'hai dietro Frascia l'hai dietro Che cazzo No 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 sono morto Aiuto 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 No carri Ma che spazio Ma il blocco Non me l'ha messo Per mettere il blocco Stavo scappando Perché Non me l'ha messo Ma la c'è Cioè siamo stati Siamo stati Sì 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 Sì